Bentornati in questo spazio che condividiamo come ogni volta con Fratel Francesco Zambotti, sacerdote, con cui andiamo alla ricerca immersi sempre nella natura e nelle bellezze che circondano il fiume Po, di quei messaggi, di quelle parole, di quelle briciole che ci possono aiutare nella vita di tutti i giorni. Ricordiamo che Padre Francesco è lo storico fondatore delle Tende di Cristo e come ogni volta ci aiutiamo, prendiamo spunto da quelle che sono le realtà, i fatti che accadono ogni giorno, ma anche dagli scritti, dalle poesie, dalle preghiere di Padre Francesco. Sì, ecco, proprio come dicevi in questa introduzione, la natura, che a volte vediamo come si ribelli questa natura perché ne abbiamo fatto un uso nostro personale, quindi vediamo disordine, riusciamo a vedere la plastica che c'è dappertutto, riusciamo a vedere anche dei giovani volontari che raccolgono le plastiche, ma poi cosa si farà di questo, di questa sporcizia, eccetera. E quindi il nostro richiamo anche a vivere questa natura nel modo migliore. Ma passiamo al nostro pensiero delle preghiere e poesie che ho scritto tempo fa, ed è questa che vi propongo proprio per riuscire a fare in modo che Dio entri dentro di noi almeno per pochi minuti. Amore, godo la pace infinita, dolcezza di pace, tenero calore, felicità immobile, soffice carezza di madre. Amore. Amore con la A maiuscola, che vuol dire Dio. E quando noi ci lasciamo impregnare da Dio, certamente godiamo di una pace infinita. Che cosa vuol dire infinita? Grande, vuol dire che noi possiamo accogliere al massimo questa pace che si presenta a noi proprio come Dio stesso, che diventa pace dentro di noi, tranquillità, serenità, gioia. Ecco, quindi un amore che straripa e diventa veramente pace che non ha confini. Diventa questo amore anche dolcezza di pace, differente. Dire pace infinita, godere la pace, dolcezza infinita, tenero amore. Ecco, tutte queste parole che sono quasi il tentativo di dire qualche cosa che però in realtà noi non riusciamo a dire. Sono i componenti, questo ed altre, che poi vediamo, una componente proprio che fa parte della sostanzialità dell'amore di Dio medesimo, di Dio stesso. Ecco, questo tenero calore, amore e tenero calore, dolcezza, come ho già detto, di pace, godere la pace in un modo infinito. Quindi trasborda questa pace, questa gioia, questa tenerezza dentro di noi, perché Dio è dentro di noi e Dio è più grande di noi. Ancora, qui dice felicità immobile, questo ha significato proprio di carpire, di cogliere in profondità il senso di un amore immobile, cioè siamo al massimo della capacità di cogliere e di vivere questa pace, gioia, calore e pace infinita. E ancora soffice carezza di madre, amore. Ecco, anche qui ritorniamo nuovamente a trovare delle parole che ci aiutino a capire come noi possiamo
vivere questa dimensione della gioia, questa dimensione della speranza, della misericordia, di un amore che si riversa sempre e continuamente sopra di noi, dentro di noi, fino al punto di diventare carezza di madre. La carezza della madre è insostituibile, perché è come per il bambino toccare il cuore medesimo della donna, dell'amore di Dio che è padre e madre, come alcuni papi ultimi ci hanno detto che Dio è padre e Dio è madre. E da tutta questa miscellanea di frasi messe insieme proprio nel tentativo di dirci qualche cosa di bello che ognuno di noi, di voi potrà certamente, rivivendo questa dimensione, ritrovare nella propria misura, della propria esistenza, la conclusione è della prima parola di questa composizione, che è la medesima verso la fine, amore. È detto amore, è ancora un mistero, è un tentativo di capire qualche cosa che diventa difficile da comprendere, è un qualche cosa che si inquadra solamente nella totalità dell'essere di Dio. Mettiamoci allora, carissimi amici, a rivedere un po' questa dimensione, questo modo di pregare, questo riuscire ad accogliere dentro di noi una dimensione grande. Amore, gioia, speranza, misericordia. Amore che trasformi il nostro piccolo amore che è dentro di noi, fino a farlo grande e fino al punto di darne un significato molto bello, molto grande per tutta la nostra vita.